5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, accenno destro, 30, array il destra, 2, chiude, per, tornante sinistro, 50, accenno destro, per sinistra 4, tieni due volte, per array il sinistra 3 più, array il sinistra 3 più, per destra 4, 50, al muro tornante destro, 50, ritardo a sinistra 3, per alle piante destra 4, destra 4, 50, alla siepe sinistra 2 più, alla siepe sinistra 2 più, per subito sinistra 3, tieni molto, per accenno destro e sinistro, array il destra 4 più lascia, destra 4 più lascia, per l'accenno destro, 100, accenno destro, 50, alla casa tornante destro, tornante destro, per, tornante sinistro, tornante sinistro, 40, al palo sinistra 5 tieni, sinistra 5 tieni, 50, destra 4 su, dosso vai, 50, alle piante attenzione sinistra 3, alle piante attenzione sinistra 3, per destra 4, no, lascia, destra 4, no, lascia, 100, sui dosi vai, occhio che scivola, sui dosi vai, alla cappella, destra 3 tieni, destra 3 tieni, per sinistra 4 lascia, 50, affinare il tornante destro, per tornante sinistro, accenno sinistro lascia, 100, al dosetto, ritarda il destra 3 più due volte, ritarda il destra 3 più due volte, per sinistra 3 aggancia, 100 destri, 100 destri, al verde sacrifica il sinistra 4, sacrifica il sinistra 4, per il destra 3 più tieni, 3 più tieni, 50, alla cappella sinistra 2 più, sinistra 2 più, per destra 3, destra 3, per sinistra 3 più, sinistra 3 più, 40, inversione destra no, per sinistra 2, per ritarda il destra 3, 50, alla pianta sinistra 4, per l'accenno destro, e attenzione sinistra 3, diventa destra 2, su ponte, sinistra 3, diventa destra 2, su ponte, 30, accenno sinistro, alla pianta ritarda il destra 3, ritarda il destra 3, per sinistra 3 più tieni acqua, sinistra 3 più tieni acqua, 50, accenno sinistro, 40, molta attenzione, inversione sinistra, stai largo, 50, al rail accenno destro, 40, destra 4, per la catasta destra 2 più tieni, per accenno sinistro, 30, occhio all'acqua, sinistra 2, per tornante destro, in destra 4 aggancia, destra 4 aggancia, e subito tornante sinistro, 50, al palo, tieni il destra 4 due volte, tieni il destra 4 due volte, 30, 30, destra 3 più, 30, alla casa, molta attenzione, tornante destro, per destra 4, per la sacrifica al sinistra 4, per la ringhiera, attenzione, sinistra 2, 30, sinistra 2, tieni molto, per il destra 4 più no, destra 4 più no, 50, sinistra 2 più, sinistra 2 più, per, tieni il destra 4 più, tieni il destra 4 più, il sacrifica al sinistra 3 più lungo, per destra 2 lascia, destra 2 lascia, 10, sinistra 4 più lunga, 30, al mattone, ritarda e tieni il destra 2, ritarda e tieni il destra 2, 40, destra 4 più, per accendo sinistro, 100 sinistri, 100 sinistri, al verde, ritarda e sinistra 4 più, tieni, sinistra 4 più, tieni, 100, tieni, destra 4 su dosso lungo aggancia, destra 4 su dosso lungo aggancia, per ritarda e sinistra 3 più, ritarda e sinistra 3 più, per la ringhiera, destra 5, occhio qua, destra 5, per ritarda e sinistra 3 più, in aggancia all'accenno destro, per attenzione, sinistra 2 più, sinistra 2 più, 100 destri, sinistra 3 più, sinistra 3 più, in accenno destro, 40, sinistra 4 più, sinistra 4 più, per destra 5, 30, alla casa attenzione, destra 2 su dosso, 100, tieni, sinistra 3 più, sporco, tieni, sinistra 3 più, sporco, 30, destra 3 più, no, destra 3 più, no, 50, su dosso, alla ringhiera, attenzione, destra 2 chiude, per ritarda e sinistra 4 lungo, ritarda e sinistra 4 lungo, 40, al secondo dosso, ritardo e sinistra 3, sinistra 3, 40, molta attenzione, destra 3, tieni su dosso, 3 tieni su dosso, 50, alla pianta, sinistra 3, per destra 2 più su ponte, destra 2 più su ponte, 100, alle piante, sinistra 3 lascia, sinistra 3 lascia, per sinistra 4 lascia, sinistra 4 lascia, 30, tornante sinistro, 50, al cemento, tieni il destra 3, 30, tornantone destro, tornantone destro, per sinistra 3 più lascia molto, sinistra 3 più lascia molto, per allo stop in versione sinistra, stai largo, è in versione sinistra, 50, al piri, destra 3 più, destra 3 più, per destra 4 più lascia, destra 4 più lascia, 50, sacrifica il sinistra 4, per destra 4, 30, ritardo al sinistra 2 su ponte, destra 3 lascia, falla correre di più, 50, al rein, sinistra 2 più, sinistra 2 più, 30, tieni il destra 3, per al piri, destra 2 più, tieni molto, 30, sinistra 2 più, sinistra 2 più, 30, ritardo al sinistra 3, ritardo al sinistra 3, 50, al rovescio destra 4, 50, destra 5 diventa 3 più lunga rail, 3 più lunga rail, per sinistra 3 lascia, sinistra 3 lascia, 100, ritardo al sinistra 3 più, ritardo al sinistra 3 più, per alla baracca, destra 4, 50, ritardo all'inversione destra, ritardo all'inversione destra, 50 destri, sinistra 3 più, 50, a rovescio accenno destra, no, 50, attenzione alle piante tornante sinistro, alle piante tornante sinistro, per tornante destro, tornante destro, 100, attenzione al palo ritardo e aggancia il destra 3, ritardo e aggancia il destra 3, per sinistra 4 tieni, sinistra 4 tieni, per alla sieppe attenzione accenno sinistro, 3, sinistra 3 più tieni molto, 100, alle piante sacrifica l'accenno sinistro per aggancia il destra 3, sacrifica l'accenno sinistro per aggancia il destra 3, per accenno sinistro, 30, al giallo sinistra 3 più 2 volte, sinistra 3 più 2 volte, 100, destra 2 più su ponte, scusa, destra 2 più su ponte, 30, sinistra 3, per sfiora alla casa il destra 4 più, 30, al giallo sacrifica il sinistra 4 per destra 2 su ponte, destra 2 su ponte, 30, sinistra 2 più tieni molto, 40, destra 3 più, destra 3 più, per sinistra 4 più, per alla ringhiera destra 2, alla ringhiera destra 2, per sinistra 3 più, sinistra 3 più, per alla casa accenno destro, 50, sinistra 4, vai, sinistra 4, bravo.